Oroscopo del giorno. Domenica, 25 novembre, 2018. Ariete. I single saranno incontenibili, e spargeranno il loro fascino tra le loro conquiste, che saranno tante. Lavoro. Se siete in cerca di lavoro, riceverete buone notizie. Non abbiate paura di affrontare un esame, o un colloquio. Toro. Amore. Chi ha sofferto di una gelosia incontrollata, aprirà gli occhi, e vedrà tutto con meno preoccupazione. Non cercate il marcio dove non c'è, ma lo immaginate solamente. I single, si dedicheranno a storie di poca importanza, senza metterci il cuore. Lavoro. In vista cambiamenti, modifiche contrattuali, e nuove mansioni, nella sfera lavorativa. La giornata sarà faticosa, ma costruttiva. Gemelli. Amore. La vostra voglia di riaccendere un rapporto, che sembrava destinato a finire, troverà una risposta positiva dallaltra parte, e ne sarete ben lieti. Se siete single, e sognate un amore romantico, presto sarete accontentati, tenerezza, ed eros, saranno al top. Lavoro, è giunto il momento di guardare al futuro, di concentrarvi sugli obiettivi da raggiungere, anche su quelli apparentemente eccessivi. Cancro. Amore, lintesa con la persona amata, vi porterà a condividere passioni, e traguardi, facendo nascere un feeling, che credevate di aver perduto. Buone nuove, anche per chi è single, loroscopo, annuncia incontri piacevoli, e momenti di trasporto intensi. Lavoro, grossi cambiamenti sono in atto, Marte vi infonde forza, coraggio, e determinazione, e affronterete tutto al meglio. Leone. Amore, chi vive una storia incerta, oggi arriverà finalmente ad una svolta. Giove e Nettuno, prevedono cambiamenti interessanti, e invitano a non forzare le cose. Venere, è positiva per i cuori solitari, che saranno intriganti, e faranno conquiste al primo sguardo? Lavoro, gli astri preannunciano un periodo molto positivo per la carriera, non pensate al passato, e guardate al nuovo. Vergine. Amore, giornata pesante, per molti della vergine, i conflitti con il partner sono scomparsi, ma la mancanza di dialogo, compromette anche lintimità. I single del segno, dovranno prendere in mano, le redini del proprio destino, e dare sfogo alle iniziative. Lavoro, non discutete con i vostri colleghi, di problemi minori, riservate le vostre energie, per le questioni più importanti. Bilancia. Amore, giornata importante nelle relazioni sentimentali, comunicazione, e originalità, porteranno amore, e magia. Vivrete la gioia di un amore sincero, e incondizionato. Se siete ancora single, avrete lopportunità di provare, un forte desiderio per qualcuno. Lavoro, grandi opportunità di progresso, nella sfera professionale, oggi, potreste fare dei buoni affari. Scorpione. Amore, grazie alla buona posizione di venere, oggi in amore, entrerete in sintonia con il partner. Molti rafforzeranno il legame, altri, avranno l'occasione di riconquistare un amore perduto. Https, barra barra www.youtube.com barra playlist. List uguale pl9gxacbmxacmib5r3k9egge, per i single, potrebbe esserci una felicità inaspettata, in arrivo. Lavoro, sarete ambiziosi, e laboriosi, pronti a prendere il mondo tra le mani, ma cercate di moderarvi. Sagittario. Amore, qualche piccolo litigio scuoterà il partner, che cercherà di mantenere la calma. Cercate di non prendere una decisione sbagliata, soltanto per prendervi una rivincita. Colpi di fulmine in vista per i single, ci saranno molti cuori, che batteranno per voi. Lavoro, mettete da parte le vostre incertezze, e proseguite, con passo sicuro, verso i vostri obiettivi. Capricorno. Amore, venere ripristina dialogo, nelle coppie che hanno vissuto un periodo di crisi. Uscite dalla routine, e rimettetevi in gioco. Cambiamenti in vista anche per i single, molto apprezzati, da chi desidera essere al centro dellattenzione, e fare conquiste. Lavoro, la mente è attiva, e vi consentirà di trovare soluzioni appropriate ai problemi, e risolvere anche questioni burocratiche. Acquario. Amore, oggi avete la mente, libera da ansie, e preoccupazioni, e questo eviterà litigi, e discussioni col partner. È un buon momento anche per iniziare a pensare al grande passo. I single, potranno abbandonarsi a nuovi flirt, e vivere momenti romantici, con leggerezza. Lavoro, giove in opposizione, rende il percorso lavorativo difficoltoso, ma molto presto, riuscirete ad ottenere bellissime soddisfazioni. Pesci. Amore, nuove emozioni per chi è in coppia, e ha deciso di ufficializzare un rapporto. Venere, protegge le relazioni a lungo termine, e favorisce lintesa. I single, saranno portati a riflettere sul proprio futuro sentimentale, ma qualcuno, potrebbe decidere di approfondire una conoscenza. Lavoro, date una spinta alla vostra carriera, e prestate maggiore attenzione, alle occasioni che vi scorrono davanti. Mi piace, e iscriviti al canale per ricevere gli aggiornamenti. A presto.